Fratelli e sorelle, in questa santissima notte nella quale il Signore nostro Gesù Cristo è passato dalla morte alla vita, la Chiesa invita i suoi figli sparsi nel mondo a raccogliersi per vegliare e pregare. Rivivremo la Pasqua del Signore nell'ascolto della parola e nella partecipazione ai sacramenti. Cristo risorto conferverà in noi la speranza di partecipare alla sua vittoria sulla morte e di vivere con Lui in Dio Padre. Adesso ci sarà la benedizione del cuore. Preghiamo. O Padre che per me sei tuo figlio, ci hai comunicato la fiamma viva del tuo fulgore, benedici questo fuoco nuovo e mediante le feste pasquali accendi in noi i desideri del cielo, perché rinnovati nello Spirito possiamo giungere alla festa dello splendore eterno. Per Cristo nostro Signore. Adesso ci sarà la benedizione del cielo pasquale. Cristo, ieri e oggi, principio e fine, Alfa e Omega. A Lui appartiene il tempo e i secoli, a Lui la gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Per mezzo delle sue piaghe, gloriose, ci protegga e ci custodisca Cristo Signore. Amen. La luce di Cristo che risorge glorioso disperde le tenebre del cuore e dello spirito. Adesso, man mano che entrerò, dirò Cristo luce del mondo e tutti quanti rispondete, venite, adoriamo. Cristo, luce del mondo. Venite, adoriamo. Cristo, luce del mondo. Venite, adoriamo.
Cristo, luce del mondo, venite a noi. Adesso verrà letto il precomio pasquale. Signore, sia il tuo cuore a trovarmi perché ti possa proclamare degnamente il tuo annuncio pasquale. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Esulti il coro degli angeli, esulti l'assemblea celeste. Un inno di gloria saluti il trionfo del Signore di Sorbo. Gioisca la terra inondata da così grande splendore, la luce del Re Eterno ha vinto le tenebre del mondo. Gioisca la Madre Chiesa, splendente della gloria del suo Signore, e questo Tempio tutto risuoni delle acclamazioni del popolo in festa. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. In alto i nostri cuori. Sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. E cosa buona e giusta. È veramente cosa buona e giusta esprimere con il canto l'esultanza dello Spirito e inneggiare al Dio invisibile, Padre onnipotente, e al suo unico Figlio, Gesù Cristo nostro Signore. Egli ha pagato per noi all'Eterno Padre il debito di Adamo e con il sangue sparso per la nostra salvezza ha cancellato la condanna della colpa antica. Questa è la vera Pasqua in cui è ucciso il vero agnello che con il suo sangue consacra le case dei fedeli. Questa è la notte in cui ha liberato i figli di Israele, nostri padri, dalla schiavitù dell'Egitto e li ha fatti passare illesi attraverso il Mar Rosso. Questa è la notte in cui ha vinto le tenebre del peccato con lo splendore della colonna di fuoco. Questa è la notte che salva su tutta la terra i credenti nel Cristo dall'oscurità del peccato e dalla corruzione del mondo. Li consacra all'amore del Padre e li unisce nella comunione dei santi. Questa è la notte in cui Cristo, spezzando i vincoli della morte, risorge vincitore dal sepolcro. O immensità del tuo amore per noi, o inestimabile segno
bontà, per riscattare lo schiavo, hai sacrificato il tuo figlio. Davvero era necessario il peccato di Adamo, che è stato distrutto con la morte del Cristo, felice colpa che meritò di avere un così grande Redentore. Il santo mistero di questa notte sconfigge il male, lava le colpe, restituisce l'innocenza ai peccatori, la gioia agli afflitti. O notte veramente gloriosa che ricongiunge la terra al cielo e l'uomo al suo Creatore. In questa notte di grazia accogli, Padre Santo, il sacrificio di lode che la Chiesa ti offre per mano dei suoi ministri nella solenne liturgia del cielo, frutto del lavoro delle api, simbolo della nuova luce. Ti preghiamo dunque, o Signore, che questo cielo, offerto in onore del tuo nome, per illuminare l'oscurità di questa notte, risplenda di luce che mai si spegne. Salga a te come profumo soave, si confonda con le stelle del cielo, lo trovi acceso la stella del mattino, quella stella che non conosce tramonto. Cristo, tuo Figlio, che risuscitato dai morti, fa risplendere sugli uomini la sua luce serena e vive e regna nei secoli dei secoli. Stendi la mano sul mare, le
Le altre ritornarono e sommerso di canti i cavalieri di tutto l'esercito del Faraone, che erano entrati nel mare dietro a Israele. Non ne scappò neppure uno. Invece gli israeliti avevano camminato sull'asciutto in mezzo al mare, mentre le acque erano per loro un muro a destra e a sinistra. In quel giorno il Signore salvò Israele dalla mano degli egiziani, e Israele vide gli egiziani morti sulla riva del mare. Israele vide la mano potente con la quale il Signore aveva agito contro l'Egitto, e il popolo temette il Signore e credette in lui e in Mosè, suo servo. Allora Mosè e gli israeliti cantarono questo canto al Signore e dissero: cantiamo al Signore, stupenda è la sua vittoria. Cantiamo al Signore, stupenda è la sua vittoria. Voglio cantare al Signore perché ha meravigliosamente trionfato. Cavallo e cavaliere ha gettato nel mare. Mi ha forse il mio canto, il Signore. Egli è stato la mia salvezza. È il mio Dio, lo voglio lodare. Il Dio di mio padre, lo voglio esaltare. Cantiamo al Signore, stupenda la sua vittoria. Il Signore è un guerriero, Signore è il suo nome. I carri del Faraone e il suo esercito li ha scagliati nel mare. I suoi combattenti scelti furono sommersi nel Mar Rosso. Cantiamo al Signore, stupenda la sua vittoria. Gli abissi li coprirono, sprofondarono come pietra. La tua destra, Signore, è gloriosa per la potenza. La tua destra, Signore, annienta il nemico. Cantiamo, Signore, stupenda la sua vittoria. Tu lo fai entrare e lo pianti sul monte della tua eredità, luogo che per tua dimora, Signore, hai preparato, santuario che le tue mani, Signore, hanno fondato. Il Signore regna in eterno e per sempre. Cantiamo al Signore, stupenda la sua vittoria. Preghiamo. O Dio, anche in questi giorni vediamo risplendere i tuoi antichi prodigi, ciò che hai fatto con la tua mano potente per liberare un solo popolo dalla pressione del Faraone, ora lo compie attraverso l'acqua del battesimo per la salvezza di tutti i popoli. Concedi che l'umanità intera sia accolta tra i figli di Abramo e partecipi all'eredità del popolo eletto, per Cristo nostro Signore. Thank you.
che siede alla destra del Padre. E che tutte conducono alla salvezza.
come se Cristo fosse uno tra i tanti. La salvezza viene offerta a tutti, come preghiamo nella liturgia cristica. Questo è il calice del mio sangue, per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione del peccato. Per voi e per tutti. Il suo sacrificio è offerto a tutti. La risurrezione, come via la salvezza, viene offerta in dono per tutti. Il nostro Papa, proprio alla giornata mondiale della gioventù dell'anno scorso, ai giovani diceva così: nella vita nulla è gratis, tutto si paga. Solo una cosa è gratis, l'amore di Gesù. Allora con l'amore di Gesù e con la voglia di camminare, camminiamo nella speranza. Riscopriamo le nostre radici e andiamo avanti senza paura. Non abbiate paura. Io voglio concludere dicendo che il peggio non è chi rimane o di chi se ne va. Il peggio è per chi non ha fede. Solo la fede in Cristo risorto, di cui io vivo la memoria della sua presenza nella Chiesa. Questa luce che è entrata nel mio cuore, nella mia persona, che mi guida passo dopo passo alla speranza che in lui tutto si capovolge. Allora sì, il bello della gioia è vivere con lui. La fede è affidarsi. La fede non è fidarsi di una persona. La fede è affidarsi. Non è un camminare cieco o un brancolare nel buio, o aggrapparsi a qualsiasi proposta. La fede è una scelta e tu scegli. Penso che tanti l'avranno ascoltata più volte l'ho riproposta, ma penso che sia bene anche riascoltarla ogni tanto. Forse la poesia, secondo me, più bella che ha scritto Trilussa. Così diceva il poeta romano: quella vecchietta scelta che incontrai la notte, che mi spersi in mezzo al bosco, mi disse: se la strada tu la sai e ci accompagno io che la conosco, se c'è la forza di venire appresso, e tanto in tanto ti darò una voce fino là in fondo dove c'è un cipresso, fin là in cima dove c'è la croce. Io risposi: sarà, ma trovo strano che le possa guidare chi non ci vede. La cieca allora mi pigliò la mano e sospirò: cammina, era la fede. Adesso ci prepariamo per la terza parte, che è la liturgia battesimale. Su questo fonte battesimale, perché coloro che adesso rinasceranno siano resi in Cristo figli adottivi. Adesso preghiamo per la litania. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Santa Maria Madre di Dio. San Michele. Santi Angeli di Dio. San Giovanni Battista. San Giuseppe. Santi Pietro e Paolo, Sant'Andrea, San Giovanni, Santi Apostoli ed Evangelisti, Santa Maria Maddalena, Santi Discepoli del Signore, Santo Stefano, Santi Ignazio di Antiochia, San Lorenzo, Sante Perpetua e Felicita, Santa Agnese, San Biagio, Santi Martiri di Cristo, San Gregorio, Sant'Agostino, Sant'Atanasio, San Basilio, San Martino, Santi Cirillo e Metodio, San Benedetto, San Francesco, San Domenico, San Francesco Saverio, San Giovanni Maria Vianney, San
Santa Caterina da Siena, prega per noi. Santa Teresa di Gesù, prega per noi. Santi e sante di Dio, prega per noi. Adesso rispondete, salvaci Signore. Nella tua misericordia, salvaci Signore. Da ogni male, salvaci Signore. Da ogni peccato, salvaci Signore. Dalla morte eterna, salvaci Signore. Dalla tua incarnazione, salvaci Signore. Per la tua morte e risurrezione, per il dono dello Spirito Santo, adesso vi rispondete, ascoltaci Signore. Noi peccatori ti preghiamo, ascoltaci Signore. Benedice e santifica con la grazia del tuo Spirito questo fonte battesimale da cui nascono i tuoi figli. Ascoltaci Signore. Gesù, Figlio del Dio vivente, ascolta la nostra supplica. Ascoltaci Signore. E ora si procederà a benedizione dell'acqua battesimale. O Dio, che per mezzo dei segni sacramentali tu operi con invisibile potenza le meraviglie della salvezza, che in molti modi attraverso i tempi ha preparato l'acqua tua creatura a essere segno del battesimo. Fin dalle origini il tuo Spirito si libera sulle acque, perché quando in esso riceve la forza di santificare e anche nel diluvio ha prefigurato il battesimo, perché oggi come allora l'acqua segnasse la fine del peccato e l'inizio della vita nuova. Tu hai liberato la schiavitù dei figli di Abramo, facendoli passare di lì attraverso il Mar Rosso, perché posso l'immagine del futuro popolo battezzato. Infine, nella pienezza dei tempi, il tuo figlio battezzato a Giovanni, nell'acqua del Giordano, fu consacrato allo Spirito Santo, innalzato sulla croce. Egli versò dal suo fianco sangue e acqua, e dopo la sua risurrezione, comandò ai discepoli, andate, annunciate il Vangelo a tutti i popoli e battezzate nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. E ora, Padre, guarda con amore la tua Chiesa e fa scaturire per lei la sorgente del battesimo. Infondi in quest'acqua, per roba dello Spirito Santo, la grazia del tuo unico Figlio, perché con il sacramento del battesimo l'uomo fatto a tua immagine si è lavato la macchia del peccato e dall'acqua dello Spirito Santo rinasca a vita nuova. Discenda, Padre, in quest'acqua per opera del tuo Figlio la potenza dello Spirito Santo. Tutti coloro che in essa riceveranno il battesimo, sepolti insieme con Cristo nella morte, con lui risorto nella vita immortale. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Adesso ci sarà la benedizione dell'acqua lustrale. L'acqua lustrale è l'acqua che si mette all'ingresso della Chiesa. Fratelli e sorelle, supplichiamo a Dio nostro perché benedica quest'acqua del Lui creato, con la quale saremo spezzi in memoria del nostro battesimo. Il Signore ci rinnova interiormente per essere fedeli sempre allo Spirito Santo che ci è stato attinto. Signore Dio nostro, sii presente in mezzo al tuo popolo, che vegli in preghiera in questa santissima notte, membri dell'opera mirabile della nostra creazione e dell'opera ancora più mirabile della nostra salvezza, ti preghiamo di benedire quest'acqua che tu hai creato perché donasse fecondità alla terra e offrisse sollievo e freschezza ai nostri corpi. Di questo dono della creazione hai fatto un segno della tua misericordia. Attraverso l'acqua del Mar Rosso hai liberato il tuo popolo dalla schiavitù e nel deserto hai placato la tua sete con l'acqua della roccia. Con l'immagine dell'acqua viva i profeti hanno preannunciato la nuova alleanza che tu intendevi offrire agli uomini. Infine, con l'acqua santificata al corpo di Cristo nel Giordano ha rinnovato la nostra umanità, peccatrice nel lavato col battesimale. Ravvivi in noi, o Signore, nel segno di quest'acqua benedetta e ricorda il bel nostro battesimo. E donaci di essere uniti nella gioia ai nostri fratelli, che sono stati battezzati nell'acqua di Cristo Signore. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Adesso passeranno i ministranti e accenderete tutti quanti le candele.
adesso. Fratelli e sorelle, con la grazia di mistero pasquale, siamo stati sepolti insieme con Cristo nel battesimo, per camminare con lui in vita nuova. Ora, portate a termine il cammino paroquialesimale, rinnoviamo le promesse del nostro santo battesimo, con le quali un giorno abbiamo rinunciato a Satana e alle sue opere, e ci siamo impegnati a servire Dio nella Santa Chiesa Cattolica. Rinunciate al peccato per vivere nella libertà dei figli di Dio. Rinunciate alle seduzioni del male per non lasciarvi dominare dal peccato. Rinunciate a Satana, origine e causa di ogni peccato. Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra. Credete in Gesù Cristo, suo unico figlio nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, è risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e della vita eterna. Dio onnipotente, Padre e Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha liberato dal peccato e ci ha fatto rinascere dall'acqua dello Spirito Santo, ci custodisca con la sua grazia per la vita eterna. Per Cristo nostro Signore.
adesso la terza parte con la preghiera dei fedeli. Fratelli e sorelle, in questa santa notte siamo riuniti per acclamare Cristo risorto. Egli vive, alleluia, pieno di gioia apriamo il cuore alla preghiera. Preghiamo insieme, diciamo: Padre della vita, ascoltaci. Per la Chiesa, luce di Cristo, porti al mondo che germe nell'angoscia e nella miseria il solo vero messaggio di speranza, il Vangelo di Cristo risorto. Preghiamo. Per i governanti e coloro che detengono il potere civile, la luce di Cristo ispirazione di salute per l'approvazione del bene comune e dell'attenzione ai più deboli. Preghiamo. Per le famiglie, in ogni casa si sappia celebrare nella sincerità e nella verità l'evento pasquale e condividere il dono del Signore con gli ultimi e i bisognosi. Preghiamo. Per le nostre comunità, trovino nella Pasqua del suo rinnovamento spirituale la forza per vincere le tentazioni dell'indifferenza, dell'abitudine e della mediocrità. Preghiamo. Padre, risuscitando il tuo figlio e distrutto alla morte, ci ha chiamato alla vita, fa che la gioia della Pasqua rinvigorisca la nostra fede e riconfermi la nostra fiducia nel Vangelo di Gesù. Egli vive e regna nei secoli dei secoli. Amen. Questo Signore Candele. Ci mettiamo seduti e iniziamo la quarta parte, che è la liturgia eucaristica. Oh,
Pregate per te, mie sorelle, perché il mio e il vostro sacrificio sia gradito a Dio Padre onnipotente. Mistero della fede. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo figlio, ti offriamo Padre e Padre della vita, il calice e la salvezza. E ti rendiamo grazie perché ci resti degni di stare alla tua presenza a compiere il servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo. Lo Spirito Santo ci riunisca in un solo corpo. Ricordi di Padre della tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, e qui convocata nella notte gloriosa della risurrezione di Cristo Signore nel suo vero corpo. Rendila perfetta nell'amore, in unione con il nostro Papa,
nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Claudio, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle, che sono addormentati nella speranza della risurrezione e nella tua misericordia di tutti i punti, a metterli alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci la parte della vita eterna, insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, San Giuseppe e suo sposo, gli Apostoli, San Biagio il nostro patrono e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi. E in Gesù Cristo tuo Figlio canteremo la tua lode e la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre potente nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Amen. Obbediente alla parola del Salvatore, per fermarti al suo divino insegnamento, possiamo dire: Padre nostro che sei in cielo, sia santo il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi rimettiamo i nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberaci, Signore, dal male, concedi la pace in questi giorni. Con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza. Venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che ha detto il tuo apostolo: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della Chiesa, e dona a te pace secondo la tua volontà. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Pace il Signore sia sempre con voi. E con il tuo spirito. Nello spirito del Cristo risorto, scambiatevi il dono della pace. Agnello di Dio, ricordi il grande amore, amami il grande amore. Agnello di Dio, ricordi il grande amore. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo, beati invitati alla cena dell'agnello. Corpo di Cristo. Corpo di Cristo. Corpo di Cristo.